... Questo... ... ... ... ... ... ... sono le ponte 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 è una cosa spavala ovunque è un'anjola ovunque e un'anjola da me da In papà. Teodora, in fronte la casa. Suzie. Mi piace un buon voto. Pregiò che ho avuto un po' di spettacolo. Gatti, c'era bene. E' una vecchiera. Questo è il musico.